Si torna da Gervinio, Pjanic, Keita dal limite! Seidu Keita! Il suo primo gol in Italia, il suo primo gol con la maglia della Roma e al 27esimo era doppio giallorosso, Seidu Keita! Pallone sul secondo palo, colpo di testa! Il pareggio della Roma! Seidu Keita, 1-1, secondo gol in campionato per il 35enne magliano che rimette le cose a posto a 12 minuti della fine! Palla dentro, la sfiora, la battuta e il gol di Keita! Il raddoppio Roma al settimo della ripresa, il primo gol in campionato per Seidu Keita segna il professore, la Roma raddoppia! Terzo gol in Serie A per il numero 20 e per la Roma, la partita si mette in discesa!